Ciao, sono qui oggi per farvi un video che sono molto felice di fare perché è la recensione di un profumo che mi avete chiesto, un profumo che tra l'altro amo moltissimo. Questo profumo è un profumo molto conosciuto, un profumo famoso, un grande classico, ed è Samsara di Guerlain. Quello che io possiedo è il flacone ancora tradizionale con questo rosso molto passionale e che è ispirato a una ballerina di danza indiana. Infatti è all'India che questo profumo è stato ispirato al suo creatore, che è Jean-Paul Guerlain, l'ultimo maestro profumiere della casa di Guerlain, ovvero della quarta generazione, perché dopo di lui il testimone è stato passato a Thierry Vasser, al quale è stato consegnato il libro con le ricette segrete della famiglia Guerlain. Due parole magari su Jean-Paul Guerlain: lui è stato istruito dal nonno alla profumeria, quindi ha imparato tutti i segreti di famiglia, ma il suo desiderio nella vita era quello di diventare un professore di letteratura, perché amava le lettere, amava la letteratura classica, ma purtroppo per un problema alla vista e agli occhi ha ripiegato sulla profumeria, alla quale però si è appassionato nel corso della sua vita e ci ha dato delle fragranze meravigliose come questa, che è Samsara. Jean-Paul Guerlain tra l'altro ha portato un grande contributo alla Guerlinade. Che cos'è la Guerlinade? La Guerlinade è un accordo che distingue le creazioni dell'azienda Guerlain. Jean-Paul Guerlain ha viaggiato in India, dove si è ispirato, e soprattutto questi viaggi avevano per lui lo scopo di reperire nuove materie prime. E in questa fragranza c'è veramente tanto sandalo che lui ha portato come modifica nell'accordo di Guerlinade. Poi in realtà la formula della Guerlinade nessuno la sa, perché è un segreto di famiglia, della famiglia Guerlain, e che tengono chiaramente e gelosamente custodita nei loro libri di ricette segrete. Questo profumo nella sua realizzazione ha un 30% di sandalo, cosa che veramente fino a quell'epoca era abbastanza rara, una tale quantità massiccia di sandalo. E il sandalo che è stato utilizzato è il sandalo di Mysore, accompagnato a un'altra molecola chimica che viene utilizzata in profumeria e che ne aumenta il carattere, fa sì che prenda ancora più forza. Guerlain ha inserito, oltre a questa nota dominante che è il sandalo come nota di fondo, il gelsomino, e anche il gelsomino si sente veramente tantissimo. Ma vi dico adesso brevemente quali sono le note di questo profumo. Abbiamo in testa delle note verdi, dell'ylang ylang, delle note agrumate. Le note verdi sono abbastanza caratteristiche dei profumi degli anni 70, degli anni 80, fino all'inizio anni 90. Basti pensare a Chanel 19, che è proprio un profumo verde, ma in tanti profumi della profumeria italiana della fine degli anni 80 si riscontrano queste note verdi balsamiche nell'esordio, cosa che secondo me ha recuperato Thierry Mugler in Aura, l'ultima sua creazione per la casa di Mugler. Sta un po' tornando a questi vecchi profumi, rivisitandoli con queste note un po' verdi d'apertura. Per quanto riguarda le note di cuori, come vi dicevo, c'è un gelsomino che si fa strada, che si fa sentire in maniera veramente esuberante, assieme alla violetta, all'iris, al narciso e alla rosa. Come note di fondo abbiamo sandalo in quantità industriale, unito a ambra, muschio, vaniglia e fava tonka, che gli dà quella morbidezza e quella corposità e cremosità al profumo. Questo profumo ha una scia abbastanza moderata in realtà,
ma una grande longevità e una grande persistenza, molto molto persistente, e lo si sente per ore e ore a fior di pelle, anche se la scia non è esagerata, come nei suoi profumi coetanei più o meno di quel periodo, come Opium, che si impone in maniera un po' più aggressiva, un po' più prepotente, pur essendo un gran profumo. Jean Paul Guerlain ha fatto questo profumo per dedicarlo alla donna che amava, ma lui non voleva chiamarlo Samsara. Samsara è un nome che è stato scelto dall'azienda di Guerlain, e questo è stato uno dei primi profumi che sono stati messi sul mercato dopo che sono state fatte una serie di ricerche di marketing, cosa che al giorno d'oggi viene fatta proprio di prassi ogni volta che viene lanciato un profumo. E questo nome scelto dall'azienda Samsara si rifà a questo concetto tipico della filosofia buddista, ma anche presente nella religione indiana, che è quello delle reincarnazioni, del ciclo dell'esistenza. Ma Samsara è anche quello che ci lega alla quotidianità, alla passione e anche alla sofferenza, perché finché rimaniamo nel ciclo di Samsara le persone non potranno chiaramente evolversi in quello che è l'obiettivo finale del nirvana. Ma a creare equilibrio in tutto ciò è l'occhio di Buddha. Infatti il tappo è ispirato all'occhio di Buddha, che è un occhio più spirituale, più meditativo su quella che è la realtà di Samsara. E a una ballerina indiana è ispirato appunto il disegno della bottiglia. Questo profumo nel corso degli anni è stato riformulato, però con delle riformulazioni che rispettano il Samsara originale, ed è ancora molto molto piacevole da portare, nonostante le note di base, le note di fondo siano un po' cambiate, c'è forse un po' meno sandalo e più vaniglia. Io ho tra l'altro una vecchia miniatura che adesso vi faccio vedere. Il tappo era color oro e non rosso come quello di adesso, e c'è anche differenza. Questo è un eau de toilette, per la verità, e già la formulazione comunque in eau de toilette è leggermente diversa da quella dell'eau de parfum, che è quello che vi ho fatto vedere, quelle che io posseggo. Però potrei dirvi che nell'eau de toilette le note verdi sono ancora forse più presenti, le note balsamiche, almeno per quanto riguarda la miniatura che io ho, che è veramente l'originale, ed è veramente molto intensa, pur essendo un eau de toilette, perché me ne basta una goccina sul polso per sentirlo per un bel po' di ore. Io colleziono spesso miniature di profumi vintage, mi piace perché così riesco a confrontarli con quelli che ho più recenti, e a volte anche perché le miniature sono le uniche che si riescono a reperire per quanto riguarda profumi usciti fuori produzione e che non si trovano più sul mercato, oppure se si trovano sono a dei prezzi veramente pazzeschi, elevatissimi nel mercato vintage. È secondo me una fragranza che è di una sensualità pazzesca, e può essere adatta ad essere portata sia di giorno che di sera, proprio perché non è comunque una fragranza invadente. Non è per tutte le persone, perché oggi spesso le persone giovani amano più una nuova tipologia di profumi che si trovano sul mercato, oppure forse perché magari lo associano al profumo della zia, della mamma e della nonna. Però a mio avviso è un profumo che ha ancora tanto da dire e da comunicarci, perché è di una ricchezza, di una intensità e di una bellezza incredibile. E se qualcuno di voi mi ha chiesto di recensirlo, penso che forse anche perché l'ha sentito, l'ha provato e ha percepito quanta bellezza c'è dentro questa profumazione. Purtroppo il suo creatore Jean Paul Guerlain ha smesso di creare fragranze, credo all'inizio del 2000, perché ha avuto dei problemi giudiziari, in quanto aveva fatto una dichiarazione che era stata giudicata razzista durante un programma televisivo, utilizzando un modo di dire
una frase un po' idiomatica che però detta in quel contesto probabilmente è stata interpretata come frase razzista, e da quella data in poi si è dimesso dall'azienda di Guerlain e tutto è passato nelle mani di Thierry Wasser, che adesso sta formulando i nuovi profumi per Guerlain. Questo profumo è squisito per essere portato in inverno, per quanto è avvolgente, per quanto è intenso, e a me piace tanto portarlo con le temperature fredde, però si può anche utilizzare magari in estate, nelle serate fresche. E io mi ricordo questo profumo quando è uscito nel 1989, che fu una folgorazione, e che andavo spesso nelle profumerie e me lo spruzzavo abbondantemente addosso. Era l'epoca nella quale ancora non lavoravo e quindi non potevo permettermi un profumo così costoso e di alta profumeria, però davvero mi ha segnato tanto nel corso degli anni ed è rimasto tra i profumi poi indimenticabili in tutta la mia vita. Forse nelle nuove formulazioni di Samsara diciamo che c'è un po' più vaniglia rispetto a quella quantità molto cospicua di sandalo che aveva il primissimo Samsara di Guerlain. E per chiudere dico che mi dispiace un po' che non si trovi più nelle profumerie questo tipo di flacone, ma che il profumo sia conservato in questi flaconi abbastanza anonimi, uguali alla serie delle allegorie. E anche per esempio per quanto riguarda l'Insolence non si trova più nel vecchio packaging, ma inserito in questi flaconi tutti uno uguale all'altro. Il flacone riguarda un po' anche la storia del profumo e ha a che fare con le caratteristiche del profumo che lo contiene, quindi ha qualcosa da raccontarci. Questo profumo è un profumo che nasce da un amore, l'amore di Guerlain per questa donna che all'epoca lui amava moltissimo. Lui infatti voleva chiamarlo Delizia e non Samsara. Ma Samsara trovo che sia un nome molto bello per questo profumo, perché subito ti porta in Oriente, subito ti porta in India, e già il nome suggerisce determinate atmosfere. Davvero mi fa pensare alla sensualità, alla magia. È un profumo che nasce dall'amore, che fa pensare all'amore, e mi fa piacere sapere che c'è ancora chi apprezza un profumo come questo che ha quasi 30 anni di vita e di storia. E siamo arrivati anche oggi alla fine di questo video. Non mi resta che salutarvi e mandarvi un grosso bacio. Ciao a tutti, alla prossima!